Ciao drummer! In questo video faccio qualcosa di un po' di diverso. Ho raggruppato una serie di groove che mi sono stati richiesti più spesso o in sala prove o in concerto. Sono tutti facili, ho pensato di dedicarli soprattutto ai principianti e chi invece non lo è potrebbe guardare se ce n'è qualcuno che non conosce per arricchire il proprio vocabolario batteristico. Ma al di là di questo ricordati che se non ti sei ancora iscritto al canale fallo subito e attiva la campanella per non perderti ulteriori aggiornamenti. E' giunta quindi l'ora di metterci all'opera. Forza! Grazie a tutti! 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 un buono studio! e come sempre... Ciao! Grazie a tutti! !